Dove sei? Dove sei? Ti sento? Porca troia! Cucciolo ti sento? Dove sei? Ecco tu madonna! Madonna Sif, come stai ti cazzo fuori io? No, è lui! Oh, guardalo che bello! Cucciolo, pensavo che ti avessero ammazzato bastanti giapponesi, è lui sì, l'avevano spostato. Questo lupo è importante, questo lupo ci darà una mano. Che bella l'illuminazione qua. Questo è stato un bel cambiamento. Ecco perché c'era il rumore dei lupi. Questo non c'era nel game base, di già i lupi. Guarda che mandria! E poi i lupi, questi sono quegli schifi tutti trasformati. Va che sorriso, hai visto che zannizzi? Porca troia, bello! Intrigante! Hanno cambiato tutte cose. Figo, figo. Ma cabron tua madre quella soccola! Scusa, sono scivolato.